Chi mi conosce sa che in questo momento il mio livello di imbarazzo è elevatissimo, ma lo era anche quando ci siamo conosciuti, abbiamo iniziato a frequentarci. Tutto è iniziato così per caso, ma poi quella strana sensazione allo stomaco che non avevo mai provato in vita mia, sensazioni che con il tempo sono diventate certezze. Mi hai fatto scoprire cosa significa amare, mi hai fatto crescere, anche se non mi è stato un amore. Sicuramente per molti la nostra storia potrà essere anche banale e noiosa, ma evidentemente non ci conoscono abbastanza, non sanno che per arrivare qui fino a oggi ci abbiamo messo tanta forza di volontà e tanto impegno, tutt'altro che banale. Sei stata una compagna, un'amica, una collega, il mio punto di riferimento sempre e comunque. Ho imparato ad amarti anche quando hai freddo e fuori ci sono 30 gradi all'anno. Grazie perché in questi anni per me sei sempre stata la mia famiglia dal primo giorno, ancora prima di diventare mio marito. Grazie per essermi stato sempre accanto col sorriso e per avermi dato attenzioni anche quando non lo meritavo. Ora ho una cosa in più voglio promettere. Continuerò ad amarti anche quando il sabato sera vorrei vedere C'è posta per te. A noi due la vita ha insegnato tanto, ma una cosa più di tutte, ovvero che amare non consiste nel guardarsi l'un l'altro, ma nel guardare insieme nella stessa direzione. E noi ormai lo facciamo da 13 anni. Grazie per avermi sempre messa al primo posto e per avere le spalle larghe per tutti e due. Ora però tocca a me e se ti fiderai di me prometto di realizzare tutti i tuoi sogni, di esserti sempre al tuo fianco nella gioia e di sorreggerti nel dolore. Un'ultima promessa però voglio fartela e voglio prometterti che vivrò la mia vita dandoti il massimo in ogni cosa e sacrificherò e mi sacrificherò affinché la famiglia che stiamo creando oggi possa avere un buon marito e un buon papà, perché di moglie e mamma non ho più. Prometto di amarti e renderti felice tutti i giorni della mia vita, per tenere sempre accesa quella luce dei tuoi occhi quando incontrano i miei. Ti amo. Ti amo. Ti amo. Ti amo. Ti amo. Grazie.